in compagnia di Teresa Di Biase, che ha avuto modo oggi di far apprezzare alla giuria la sua voce. Come è andata? Voglio le impressioni, le tue impressioni sulla tua esibizione. Allora, io sono molto critica con me stessa, quindi penso oggi che è andata molto bene rispetto a ieri che mi sono già esibita, e personalmente penso di essere andata egregiamente. Se posso fare un ringraziamento, posso? A chi ha composto questo brano: Luigi Guenci, un mio caro amico, Alex Gregorini e Manu Cano, che si sono occupati della parte compositiva, ecco, hanno composto questo brano. E poi complimenti a loro, ma complimenti a te, che grazie, insomma, lo hai poi, ce l'ho fatto ascoltare. Giuria di qualità, ti ha intimorito questa giuria, o penso invece al contrario che sia motivo di orgoglio esibirsi davanti a personaggi del calibro del maestro Vince Tempra, di Maria Teresa Ruter, Roberto Zapp? No, nessun intimorimento, assolutamente, anzi ero molto tranquilla sul palco, quindi non mi hanno dato alcun fastidio, ecco. Bene, ti auguro anche a te come agli altri in bocca al lupo per la finale, grazie, nell'eventuale tu ci andassi. Grazie, grazie mille. È vero, tu non parlavi mai d'amore, e me bastavi anche così, bastava un tuo sorriso per accendere dentro me qualcosa, anche se fiamma poi non c'è. Ti voglio, tu eri il mare e Dio era il tuo scoglio, ti mettevi contro me con la forza dei perché, senza risposte, decidi anche così. Illusa come il vento illude spesso una bandiera, come il sole illude giorno, invece poi scende la sera, illusa come quella mela, illusa è un tempo Adamo ed Eva, in questo amore che non c'è, tu illusa in tanto me, e non ci siamo mai baciati, il tuo sapermi un po' ascoltare, e quei tuoi sguardi preoccupati, fino a farmi poi sperare che qualcosa di importante cresceva tra di noi. Illusa come il vento illude spesso una bandiera, come il sole illude il giorno, invece poi scende la sera, illusa come quella. Questo mio dolore forse se ne andrà domani, durerà fino a morire, ritornerà con forza dentro la nostra canzone, oppure poi scomparirà dietro le mesi di tu non parlavi mai d'amore.